Fiore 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 Pisello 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 Amaro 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 Vendere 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 Contanti Contanti Ventoso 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 Vendere Vendere Lavaggio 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 Orologio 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 Cane On Cane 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 fiore fiore pisello pisello amaro amaro vendere vendere bagnato bagnato contanti contanti ventoso lavaggio lavaggio orologio orologio cane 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 collo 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 il godo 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 giallo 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 delfino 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 pensare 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 soffio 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 arrivo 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 raccogliere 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 Stare in piedi Capire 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 Collo Collo Godere Giallo Delfino Delfino Pensare Soffio Soffio Arrivo Arrivo Raccogliere Raccogliere Stare in piedi Stare in piedi Capire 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 Ziola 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 Bomba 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 Magro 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 Palestra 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 Cavallo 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 lezione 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 dente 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 muta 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 cabra cabra capra capra viola viola bomba bomba magro magro palestra palestra caccia caccia cavallo cavallo lezione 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 dente dente mucca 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 cabra cabra osso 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 mucca sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere Coniglio Coniglio Messaggio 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 Orecchio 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 Su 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 Verdi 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 Riposo Osso Osso Notare Notare Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Nipote Nipote Coniglio Coniglio Messaggio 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 Orecchio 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 Su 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 Verdi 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 Riposo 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 Conservare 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 Lode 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 Conoscere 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 Cucina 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 pane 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 maiale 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 dietro a dietro a dietro a dietro a pranzo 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 dire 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 cena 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 conservare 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 lode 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 conoscere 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 cucina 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 pane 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 maiale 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 dietro a dietro a dietro a pranzo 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 dire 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 cena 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 cerane umano umano tenere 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 interruttore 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 camicia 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 pasto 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 manzo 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 barbiere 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 dormire GAMBA GIOCARE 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 UMANO TENERE TENERE INTERRUTTORE INTERRUTTORE CAMICIA CAMICIA PASTO PASTO MANZO MANZO BARBIERE BARBIERE DORMIRE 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 GAMBA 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 GIOCARE GIOCARE LICK ESTUCCIO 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 dopo fumo dipingere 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 difficile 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 saltare saltare eroe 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 figlia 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 correre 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 mossa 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 astuccio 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 fumo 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 saltare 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 ero eroe eroe Figlie Correre Correre Mossa Moneta Moneta Trigione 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 Presto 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 Romanzo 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 Indietro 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 Solo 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 Ponte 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Zangziara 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 NEL MONETA TRIGIONE PRESTO ROMANZO INDIETRO INDIETRO SOLO SOLO PONTE PONTE TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO ZANZIARA NEL NEL DANZA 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 TURNO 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 GIACCA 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 GESSA GIACCA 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 GESSA GIACCA GIACCA posta posta mostrare sposare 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 danza danza turno leggere leggere cantare cantare giacca nuvoloso nuvoloso gesso gesso posta posta mostrare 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 sposare sposare volare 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 parlare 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 Calzini Paura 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 Riso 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 Buco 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 In giro In giro In giro In giro Pompiere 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 Aula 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 Volere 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 Parlare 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 Calzini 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 Paura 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 Riso Riso Propere Potere Volere Venere Ve Potere Aula Volere Volpe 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 Alto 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 Venire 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 Guidare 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 Spazzola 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 Ufficiale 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 Tutorial Plane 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 grido volpe volpe alto venire venire guidare guidare spazzola spazzola coppia coppia ufficiale ufficiale lieto lieto corto corto grido grido elefante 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 visita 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 verdura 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 presto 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 giù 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 c c c c c Programma. Programma. Grazie. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Sedia. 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 Elefante. Elefante. Visita. Visita. Verdura. Verdura. Presto. Presto. Giù. Giù. Triste. Triste. Programma. Programma. Grazie. Grazie. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Sedia. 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 Borsa. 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 latte male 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 uovo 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 di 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 nonno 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 scrivania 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 vivere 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 tritare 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 ginocchio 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 borsa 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 latte male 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 uovo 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 di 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 nonno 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 Tritare Ginocchio Ginocchio Muscolo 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 Friggere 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 Pesce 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 Assente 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 Scarpe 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 Dare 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 Ancora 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 Memoria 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 Camminare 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Muscolo Muscolo Camminare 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 assente scarpe scarpe dare dare ancora ancora memoria memoria camminare camminare a buon mercato a buon mercato pepe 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 trasportare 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 genitori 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 rana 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 adesso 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 stivali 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 taglio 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 Molto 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 Pepe Pepe Trasportare Trasportare Invitare Invitare Genitori Genitori Rana Rana Vivo Vivo Adesso Adesso Stivali Stivali Taglio Taglio Molto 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 Calcio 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 Finire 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 Arretrato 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 viso blu blu ciotola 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 sedersi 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 stomaco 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 modificare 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 Calcio Calcio Finire Finire Arretrato Arretrato Immagine Immagine Viso Viso Blu Blu Ciotola Ciotola Sedersi Stomaco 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 Modificare Modificare Chiedere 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 Mocca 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 Bocca Bocca Coltello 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 Zucchero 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 forte scrivi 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 marmellata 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 insegnante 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 assetato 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 risposta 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 rich chefs risposta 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 zucchero forte forte scrivi scrivi marmellata marmellata insegnante insegnante assetato assetato risposta risposta libro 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 votazione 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 orso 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 squillare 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 corpo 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 esame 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 guardia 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 piccolo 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 sopra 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 tirare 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 libro libro votazione votazione orso orso squillare squillare corpo corpo esame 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 guardia guardia piccolo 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 Pazzo, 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 spalla, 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 cibo. Cibo, cibo, aiuto, aiuto, aiuto. Penne. Penne. Pelle. Pelle. Insegnare. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Pulito. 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 Ottenere. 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 Caldo. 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 Faldo. Passo. Pazzo. Spalla. Spalla. Cibo Cibo Aiuto Aiuto Pelle Pelle Insegnare Insegnare Il petto Il petto Pulito Pulito Ottenere Ottenere Caldo Caldo Pantaloni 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 Medico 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 Porta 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 Pagminton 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 O rompere. Animale. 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 Bollire. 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 Sangue. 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 Imparare. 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 Naso. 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 Pantaloni. Pantaloni. Medico. Medico. Porta. Porta. Povimento. Povimento. O rompere. O rompere. Animale. Animale. O rompere. Animale. Sangue. Imparare. Imparare. Naso. Naso. Punto. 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 Attraverso. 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 Forchetta. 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 Vedere. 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 Amico. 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 Giovane. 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 Formica. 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 Figlio. Figlia. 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 Usa. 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 Torre. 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 Punto. Punto. Attraverso. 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 Forchetta. Forchetta. Vedere. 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 Amico. Amico. Giovane. Giovane. Formica. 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 Figlio. Figlio. Uso. Uso. Torre. Torre. Farfalla. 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 Tartaruga. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Segreto. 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 Mano. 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 Gatto. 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 Vito. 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 Serpente. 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 Leone. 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 Marrone. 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 Farfalla. Tartaruga. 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 Il giro. Il giro. Segreto. Segreto. Mano. Mano. Gatto. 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 Getup. Gatto. Leone. Marrone. Marrone. Infornare. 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 Maiale. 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 Spiacente. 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 Mela. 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 Piatto. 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 Colpire. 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 Forbici. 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 Raccontare. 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 Nero. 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 Brutto. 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 Infornare. Infornare. Maiale. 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 Spiacente. Spiacente. Mela. Mela. Piatto. Piatto. Colpire. Colpire. Forbici. Forbici. Raccontare. Raccontare. Nero. Nero. Brutto. Brutto. Ridere. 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 Basso. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Gonna. Gonna. Gonna Gonna Selvaggio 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 Giardino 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 Vittoria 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 Madre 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 Catturare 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 Balle Valle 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 Ridere Ridere Basso Basso Prendere in prestito Prendere in prestito Gonna Gonna Selvaggio Selvaggio Giardino Giardino Vittoria Vittoria Madre Madre Catturare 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 Valle Valle Sia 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 Disegnare Disegnare Passaggio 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 Lento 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 Matita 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 Passo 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 alluno dentista uccidere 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 zia zia disegnare passaggio passaggio chiaro chiaro lento lento matita matita passo passo alluno alluno dentista dentista uccidere uccidere famiglia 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 piangere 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 appena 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 contro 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 menzogna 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 orgoglio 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 morire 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 pazza coordinate team pade 兩個 pade pade Terquino Terquino Prendere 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 Famiglia Prendere Famiglia Piangere Piangere Appena Appena Contro Contro Menzogna Menzogna Orgoglio Orgoglio Morire Morire Preoccupazione Preoccupazione Tacquino Tacquino Prendere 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 Riempire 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 Mettere Occhio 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 Sandwich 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 Povero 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 Gioia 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 Colla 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 Aspettare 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 Chiamata Restare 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 Riempire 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 Mettere Mettere Occhio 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 Sandwich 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 Poi povero 보 Il povero Dove Pause colla aspettare aspettare chiamata restare restare spingere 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 femmina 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 righello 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 caramella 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 pollice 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione c'era rinomine crencere crescere uccemia che crenere creniere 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 Odiare. Odiare. Destra. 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 Grande. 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 Spingere. Spingere. Femmina. Femmina. Righello. Righello. Caramella. Caramella. Pollice. Pollice. Prima colazione. Prima colazione. Crescere. Crescere. Odiare. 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 Destra. Destra. Grande. Grande. viaggio. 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 Guarda. guarda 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 ascolta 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 palcoscenico lungo lungo gomito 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 speranza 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 poliziotto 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 sporco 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 cucinare viaggio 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 palcoscenico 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 lungo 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 fiume gel gomito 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 sporco cucinare serratura serratura bella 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 punto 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 abiti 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 nonna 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 malato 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 padre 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 arrabbiato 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 costa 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 indossare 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 serratura serratura pida si bulla bella Punto Punto Abiti Abiti Nonna Nonna Malato Malato Padre Padre Arrabbiato Arrabbiato Costa Costa Indossare Indossare Piace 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 Contare Inviare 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 Lavoro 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 Asciutto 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 Bisogno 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 Inviare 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 contare contare inviare inviare lavoro lavoro tesoro tesoro asciutto asciutto provare provare bisogno bisogno vecchio vecchio infermiera infermiera aspro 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 cappello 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 pollo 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 sognare sognare acqua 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 autunno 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 fortuna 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 dolce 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 braccio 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 Pollo Sognare Sognare Acqua Acqua Autunno Autunno Fortuna Fortuna Dolce Dolce Topo Topo Braccio Colore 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore scusa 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 prima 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 piede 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 abbaiare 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 pagare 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 capo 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 presente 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 Insieme. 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 Colore. Colore. Parte inferiore. Parte inferiore. Scusa. Scusa. Prima. Prima. Piede. Piede. Abbaiare. Abbaiare. Pagare. Pagare. Capo. Capo. Presente. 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 Insieme. Insieme. Costoso. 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 Studia. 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 formulation. Gomma. Amore. Amore. Amore Dispessore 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 Coraggioso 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 Bene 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 Affamato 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 Zio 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 Partire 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 Costoso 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 Studia Studia Gomma Gomma per Cancellare Gomma per Cancellare Amore Amore Di Spessore Invece affamato zio partire pregare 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 veloce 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 fabbrica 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 grigio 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 dado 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 seguire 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 freddo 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 patata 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 fermare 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 facile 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 pregare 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 veloce veloce fabbrica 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 grigio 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 dado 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 seguire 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 freddo freddo patata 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 bere Hanadra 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 Fresco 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 Aquilone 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 Cravatta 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 Pallavolo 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 Debole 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 Foresta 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 Dito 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 Del Piede Dito Del Piede Dito Del Piede Aquila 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 Bere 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 Hanadra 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 PerfondE Sanitaria Cravatta Accentare �auf refined Pallavolo Cravatta Cru זה Pedere Pallavolo Stravatta Magano Trovatta Stravatta Cravatta testa, dito del piede, dito del piede, aquila, aquila, bicicletta, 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 perdere, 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 perdere Pieno, pieno, enorme, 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 arrendere, arrendere. Arrendere, avere, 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 trova. Trova, trova, trova. Mangiare. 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 Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Acquistare. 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 Bicicletta. Bicicletta. Perdere. Perdere. Pieno. Pieno. Enorme. Enorme. Arrendere. Arrendere. Avere. Avere. Trova. Trova. Mangiare. Mangiare. Tutti e due. Tutti e due. Acquistare. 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 Grazie a tutti.